Siamo ancora qua, 28 chilometri, 840 metri, praticamente abbiamo appena iniziato e noi ci fermiamo alla trattoria dalla De Linda, in realtà un mica boia, si sa che dovevo metter via che qua sale. Innesima discesa, un po' tecnica, un po' di salitino, ragazzi non sono ancora metà gara, incredibile, pota navacca, lunghissima la questione, il fatto che non è scorrevole, ci stiamo mettendo un botto, chilometro quasi 30, momento difficile, cazzo, tutti i gozzettini, servono di avere lo sprint alla gamba e già non c'è più, tipo qui, vediamo, qui forse ce l'ho, bellissimo sto posto, ma che sofferenza, puttanish. Allora, dopo un po' di toboga, siamo a metà gara, cazzo, 3 ore e 43, merda, no, ahia, nell'occhio, è lento un po', vabbè, speriamo bene, cazzo, mi sono risparmiato ma sono cotto lo stesso, ma non è un buon secco, e no. Allora, l'aggiornamento al quarantesimo chilometro è che sta diventando molto meno loquace e abbiamo fatto comunque 4 ore un quarto, qua non si fa neanche 10 all'ora, quindi sotto le 7 ore un quarto, 7 ore 20, mi sa che non arrivo, botana, è buio, cazzo. Dunque, ho appena terminato il PGV Park, chiederò cos'è il PGV, non è Paris Saint-Germain, non è, e per due sentieri mi sembra, uno Ringo, dove è caduto Ringo Star, e l'altro non vorrei dire una cazzata, forse Levoliere, bellissimo, mega tecnico, puttana, bellissimo, bello, bello, mi sono rigenerato, e niente, non vi dico quanti chilometri sono, vi aggiorno fra un po', meglio, intanto, scusate, sono rimasto solo, il mio amico Fracciarossa di Rimini ha visto il cartello 50, e alla fine ha detto, va, fa culo, e beato lui, in sto momento, mi sa che fra qualche chilometro avrà una birra in mano, e bravo lo stesso, giustamente, come diceva lui, se la sofferenza e il super piacere, è giusto girare, io in realtà non sono convinto ancora, perché io soffro sempre, quindi non dovrei neanche andare in bicicletta, via! Allora, la media, la media sta rimanendo, super mega warm up Paris Saint Germain, no, cosa è PTV? Perugia Vecchia, Perugia Vecchia, abbiamo imparato qualcosa, vado! Perugia Vecchia Bike Park, no, ma è una figata, allucinante, ragazzi, quest'altro anno, guai a chi manca qua, voglio mille iscritti, minimo, minimo, li meritano tutti, bravi ragazzi, bettona, ovviamente a me, gratis per tutta la vita, scherzo, ragazzi, posto, andiamo, andiamo! Eh, lo faccio per lì, va buoni, facciamo anche, ah, c'era il saltone di là, col cazzo, che fortuna che non ce lo fanno prendere, addirittura in piedi, un attimo di chiamamento, prima che inizi il discesone, vedere questo salto lo evitiamo, ah, figo, se c'è riscente troppo, vado, facciamo, uh! Non esagerare, vai pianino, quel tank nos, sono già scappuzzato, minimo sei volte, nonostante, nonostante è nato, attenzione, un sangherino, saltino, hop! Eh, andiamo, lo faccio, lo faccio, lo faccio! Adesso però non potete vedere tutto, sennò, quest'altrana non venite! Grazie! Grazie! Grazie!